Prima squadra in avanscoperta. Avanti e senza far rumore. I brutamano i bersagli facili. Meglio non indugiare. Arbiter, copri il Master Chief. E tu invece? Non smantellare il mio pianeta. Meglio muoversi, Chief. Andiamo, ti guido io. Un bel salto, Chief. Salta! Usa quelle gambe, Spartan! Squadra bravo, qui Johnson, ce l'abbiamo. Ripiegare al punto d'estrazione, passo. Ricevuto, chiudo. Non sembrava lontano. Sembrava vicino. Troppo vicino. Troppo vicino. Johnson, attenzione! Il nemico si muove. Branco di brut in vista. Ricevuto. Puoi ripetere, Sergente? I brut sono in caccia. Sergente Maggiore, Fantomi in arrivo. Sergente Maggiore, Fantomi in arrivo. Dividiamoci o ci avvisteranno. Separiamoci. Ci troviamo alla ZA. Master Chief, vai con l'Arbiter. Verso il fiume. Chief, tu e l'Arbiter andati al fiume. Seconda squadra con me. Occhi aperti per la bravo, Master Chief. Se i brut ci fiutano, i ragazzi sono nei guai. Laggiù! Davanti a noi. Un brut con rinforzi. Un brut con dei rinforzi. Hanno corazze potenziate. Hanno corazze potenziate, Chief. Distruggi gli scudi prima di avvicinarti. Distruggi gli scudi prima di avvicinarti. I profeti sono dei bugiardi e voi che obbedite siete degli stolti. Forza, raggiungiamo il fiume. Master Chief, il fiume è di qua. Forza, Master Chief, il fiume è di qua. Questi brut sono tosti. I brut sono tosti. Quasi quasi preferivo combattere contro gli Elite. Quasi quasi preferivo combattere gli Elite. Beh, anche i Grunt ci sanno fare. Beh, anche i Grunt ci sanno fare. I brut hanno messo qualcosa nei serbatoi? I brut hanno aggiunto qualcosa ai serbatoi? Il rinnovato coraggio dei Grunt non ci spaventa. Quando noi trionferemo, tutti i servitori dei profeti saranno puniti. Dormono! Dormono! Uccidiamoli, senza far rumore. Uccidiamoli senza far rumore. Jekyll, sul costone! Jekyll, sul costone! Stiamo giù! Sembra che abbiano delle carabine. Stiamo giù. Sembra che abbiano delle carabine. Odio avere ragione! Odio avere ragione! Jekyll, sul costone! Jekyll, sul costone! Hanno delle carabine! Stiamo giù! Hanno delle carabine! I Pelican stanno arrivando, Chief, ma non trovo la Bravo. Ci pensi tu? Vai al punto d'estrazione. Non voglio i nostri elicotteri in volo più del necessario. Forza! La ZA è di qua. Di qua per la ZA, Master Chief. Per la ZA da questa parte. Capitano Brut. Phantom. Capitano Brut. Phantom. Siamo bloccati. Soldati caduti. Siamo bloccati. Soldati caduti. Credo di stare per vomitare. Credo di stare per vomitare. Perché l'hanno fatto? Ma perché l'hanno fatto? Per divertirsi. E sfamarsi. Mi sacrificheresti per completare la tua missione? Mi guarderesti morire? Chief, i Pelican sono al fiume. Abbiamo compagnia. Avanti! Voglio andarmene appena possibile. Al fiume. Presto! Raggiungiamo il fiume, Master Chief. Dobbiamo raggiungere il fiume. Granate! Annientiamoli! Granate! Diamogli addosso! Granate! Diamogli addosso! Usiamo quelle granate! Inchiudiamoli! Usiamo quelle granate! Bassacriamoli! Usiamo le granate! Forza! Torretta Grund! Sul fianco! Io attirerò il fuoco! Grunt! Con una torretta! Grunt! Usano una torretta! Sul fianco! Vai, Master Chief! Master Chief, vai! Circondiamoli! Chief! Riesci a sentire? Il velevolo è andato! A mezzo chilometro da te, lungo il fiume! Sono a mezzo chilometro da te, lungo il fiume! Merda! Sono qui! Tutti quanti arrivano! I Banshee torneranno! Presto! Nella giungla! I Banshee ci ripiomberanno addosso! I Banshee torneranno! Entriamo nella giungla, capo! Entriamo nella giungla, capo! Dobbiamo avanzare! Questa gola ci porterà dritti dal tuo sergente! Non fermarti, Master Chief! Non fermarti! Sono precipitati in fondo a questa gola! Sono precipitati in fondo a questa gola! Datevi da fare, scimmioni! Volete la colazione? Venite a prenderla! Master Chief, i fucilieri hanno eliminato molti Brut! L'equipaggio è bloccato appena oltre quel fiume! Non riesco a contattare il sergente maggiore! Il mio velivolo è di sotto! Abbiamo preso tutto il possibile! Master Chief! Qui! I fucilieri hanno eliminato gli altri Brut! Ma non riesco a contattare il sergente maggiore! Il mio velivolo è di sotto! Abbiamo preso tutto il possibile! I soldati hanno attraversato il ponte! Saranno da qualche parte di là! Capo! Il sergente maggiore ha attraversato il ponte! Facci strada! Ti aiuteremo noi! Beh! Ma questo è il colmo! Siamo pari! Solo per oggi, intendo! Chilo 2-3, arrivo stimato! Imminente, sergente! Trovo un riparo! Devo aprirmi un varco! Ricevuto, Hocus! Nave alleata in arrivo! Apro il fuoco! Giù la testa! Hocus! Phantom! Lo vedo! Aspetta! Un Phantom in meno! Ce n'è un altro, Hocus! Attenzione! Ricevuto! Due in meno! Bene! Così si fa! Tutti dentro! Avanti, Chief! Il comandante chi si aspetta! Non c'è tempo da perdere! Andiamo! La terra non si salverà da sola! Sali, Chief! Allora, vuoi finirla qui o no? Stai vicino al fiume, Chief! Chief! Segui il fiume fino alla ZA! Alla montagna, Chief! Chief! Se vai verso la montagna, trovi la ZA! Non fermarti, Chief! Stai vicino alla ZA! Meno di un chilometro alla ZA, Chief! Prosegui! Hanno mandato un Phantom! Distruggiamo quel Phantom! Phantom in arrivo! Abbattiamo quel fottuto Phantom! Phantom in vista! Concentriamo il fuoco sul Phantom! Disperdeteli! Forza! Trovateli! Ci penso io! Mi sacrificheresti per completare la tua missione? Mi guarderesti morire! Signore, tutto bene? Signore, tutto bene? Stai bene, signore? Stai bene, signore? Master Chief, tutto a posto? Ehi, Chief, tutto ok? Che è successo? Chief! Master Chief, che è successo? La corazza è operativa, Chief! La corazza è operativa? Ho perso il tuo segnalatore! Ho perso il tuo segnalatore! Non riesco più a sentirti! Non riesco più a sentirti! Hai appena smesso di muoverti! Hai appena smesso di muoverti! Hai risparito dal mio rilevatore! Hai risparito dal mio rilevatore! Non rilevo i tuoi segnali vitali! Non rilevo i tuoi segni vitali! Ecco 5-1, qui osservatorio! Ecco 5-1, qui osservatorio! Ecco 5-1, rispondi! Ecco 5-1, forza, rispondi! Hocus, 5-1 è andato! Evacuazione di emergenza? Passo! Hocus, 5-1 è andato! Evacuazione di emergenza? Passo! Il sergente maggiore è andato di qua! Nella caverna! Il sergente maggiore è andato di qua, Chief! Nella caverna! Portaci fuori, Chief! Non è affatto divertente! Via l'energia! Cosa? Almeno non sono finito in un fosso! I brutti ci massacravano! I brutti ci massacravano! Presto, spegniamo quella cosa! Presto! Spegniamo quella cosa! Non è divertente, Chief! Andiamo! Non è divertente, Chief! Andiamo! Miserabili macellai! Io sarò la vostra fine! E così il cacciatore diventa preda! Rifiuti! Puzzate di tradimento! Non un altro affronto! Non di nuovo! Non da voi! Grida e impreca! Non ti salverà! Orri da bestia! Tu sarai il mio trofeo! Forse ora appare chiaro l'errore della vostra via? Dovevamo eliminare i traditori molto tempo fa! Non c'è alcun viaggio! Solo la morte! La fede cieca sarà la vostra rovina! Penoso! Morire per una menzogna! Un tempo nei Covenant vi era onore! E tornerà ad esserci! Comandante! Ora un'ottima visuale! Le letture sono nell'intero spettro M! Ricevuto, ricognitore! Chiudi il portello e rientra! E così! Ci hanno trovato! Dei rinforzi! Sanno che siamo qui! Dei rinforzi! Sanno che siamo qui! Un capitano! Uno dei loro migliori guerrieri! Merda, un capitano! Dannazione, un capitano! Spero che tu sia pronto a combattere! Sanno che sei qui, Master Chief! Devono sapere che sei qui, Master Chief! Così tendono la trappola! La faremo scattare! Dimmi dove si trova! O morirai come gli altri! Vai a farti fottere! Tienilo fermo! Ora sono dove li voglio! Agli ordini, Sergente Maggiore! Agli ordini, Sergente Maggiore! Arrostiamoli! Arrostiamoli! Un attimo! Ho un contatto! Banshee! Bassi e veloci! Rompere la formazione! Rompere la formazione! Mi hanno colpito! Mi hanno colpito! Attenzione! Attenzione! Ho perso un motore! Tenetevi forte! Ho perso un motore! Tenetevi forte! Tienilo in quota! Negativo! Andiamo giù! Negativo! Andiamo giù! Sono solo un codardo! IFF confermato! Il contatto è un Pelican! Chilo 2-3! Passo! Ricevuto! Che si dice? Chilo 2-3! Serra 117 a bordo! Priorità assoluta! Passo! Il ponte è tuo! Scendi!